Tutti e fricca se lasse. Si non è più grande della... C'è anche il mio cuore. C'è anche il cuore. Chi è io? E' l'amore. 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 Berge la chitanza. Chitanza. E' l'amore. E' l'amore. Per te l'amore. Per te la città. Un bilet. Per te pizzeria. E' l'amore. E' l'amore. Grazie a tutti.